Musica You better watch out, you better not cry You better not pout, I am telling you why Santa Claus is coming to town Fun, you better not to eat, you better not to eat We'll find something like Christmas Christmas We should tell a story about ... Regal Let's go on if something is real All right, no it is nice No, no, I believe that I'm not a good idea No, io conosco una storia che parla di un regalo veramente speciale. Racconti. C'era una volta... Ora ci sono le nostre pesette, la storia del pacchetto rosso. C'era una volta la nonna di Anna, molto contenta. Perché è arrivata la fontina. La mamma e Anna vanno nel paese, ma tutti gli altri erano tutti. Ad un certo punto la nonna preparò un pacchetto rosso speciale. Il giorno dopo escono e lungo la strada incontrano i guardaboschi. Che cosa ne faccio? Non aprirlo, se no la magia sparisce. Guardi! No, ne basta solo uno. Guardaboschi, contenti, incontro gli spazzacani e decidono loro di dare il pacchetto rosso. E per te? Non aprirlo, perché se no scompare la magia. Si spazzacani e vedono Antonia che è ammalata e le danno il pacchetto. Si farà guarire, ma non aprirlo, porta fortuna e felicità. Antonia è in camera con i suoi amici che sono venuti a trovarla. Ho una cotta un pacchetto rosso, chi lo trova lo tiene. I bambini poi decidono di regalare il pacco al papà di Rottogna. Che triste che ha bruciato il pane. Vieni, porta fortuna e felicità, ma non aprirlo. Per fortuna il pacchetto passò delle mani di tutti gli abitanti. Penso a essere aperto, porta fortuna. A presto. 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 Non è pieno, conti le gioie con città Sono nato da te Avevi ragione, mi basta solo uno La sezione azzurra vi presenta Tutti i giorni bisogna aprire una scatolina e imparare ad aspettare Con tutte queste scatole abbiamo trovato tante paroline e molto tante Accogliere Abbiamo trovato il gioco di giombola Pesanta, sole da lontano, l'eco di campane Dindon, dindon, dan Voglio fare un altro passo di strellina che arriva fino al numero 6 Pesanta, sole da lontano, l'eco di campane Con le brille tra le mani tra gli amici bianchi Pesanta, sole da lontano, l'eco di campane Sai cavallo dove andare su un po' il sessere Pesanta, sole da lontano, l'eco di campane E' un altro grande buonenne La seconda Carolina gentile ringraziare Bella notte santa, sode da lontano L'eco di campana, din don din don dan Canteremo insieme al son dei campanelli Augurando Giuseppe e papà di Gesù Jingle bell, jingle bell, jingle long away Bello andare col cavallo sulla nere bianca Jingle bell, jingle bell, jingle long away Scimolando con la slitta nel silenzio Sulla nere bianca, jingle bell, jingle long away Non potevano mancare Non potevano mancare Non potevano mancare Ma è che non un anello Mi fa scarpur No, potevano mancare Questa caccia abbiamo dovuto andare da colorare Guarda parla lì ragione Ma è una bandera bianca Jingle bell, jingle bell, jingle bell Scovolando con la slitta nel silenzio Guarda, baronira gentile Qual è? Condividere! Guarda, baronira, baronira gentile Andiamo a Pasoli, andiamo qui con la stella! Nel pacchetto numero 15 abbiamo trovato un altro pallino Donate, c'è cosa gentile E' Donale! E' il bacchetto numero 16! Che pare più semplice Diventano sempre che non abbia mai affettura Din don din don dan Canteremo insieme Qui è l'azzurro Regalati di segni alla gialla La sezione rossa regalati di segni alla sezione azzurra che ha aricala i disegni alla rossa guardate che è nato Gesù anche il pacchetto rosso che porta fortuna e felicità Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock Jingle bell swing and jingle bell ring snowing and blowing up bushels of fun now the jingle hop has begun Jingle bell, jingle bell jingle bell rock jingle bell time and jingle bell time dancin' and prancin' in jingle bell square in the frosty air what a bright time it's the right time to rock the night away jingle bell time is a swell time to go glidin' into one horse sleigh giddy up, jingle horse pick up your feet jingle up around the clock mix and a-mingle in the jingle and feet that's the jingle bell rock jingle bell jingle bell, jingle bell jingle bell rock jingle bell chime in jingle bell time dancin' and prancin' in jingle bell square in the frosty air in the frosty air what a bright time it's the right time to rock the night away jingle bell time is a swell time to go glidin' in the one horse sleigh giddy up, jingle horse pick up your feet jingle around the clock mix and a-mingle in the jinglin' feet that's the jingle bell that's the jingle bell that's the jingle bell rock number one honorable that's the Uganda not the luci of words and the lecler with the love so that's what the sea with the本 Nell'attesa del bambino, una stella sul cammino, alla fine arriverà, ci vedo tutto il minimo e la cammino. Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale!